E le leggi dello Stato. Cosa significa per te essere oggi anche cittadino italiano? Significa essere... Sono molto orgoglioso perché appunto io mi sentivo italiano anche prima. Cioè prima di oggi, cioè, non è perché prima di firmare non mi sentivo italiano. Cioè, quindi è cambiato poco. Però ora sono ufficialmente italiano anche in carta, però mi sono sempre sentito come tutti gli altri, visto che appunto ho vissuto qua. Quanta responsabilità si prova a pronunciare quel giuramento? È una grande responsabilità, certo, non sono parole al vento, quello è poco ma sicuro. Quanto è diverso il mondo che adesso stai conoscendo rispetto a Via Togliatti? Sì, è molto diverso perché appunto io ho sempre vissuto alle case popolari, lì però nel nostro nulla eravamo comunque felici, eravamo contenti, giocavamo in cortile, anche se nessuno aveva niente, però eravamo sempre col sorriso e tutto. Comunque sì, è un'altra realtà, è un altro mondo completamente, che ancora adesso non ci sono abituato, ma mi sto abituando piano piano.